ragazzi, benvenuti su Gastube Drums. Oggi voglio farvi vedere una canzone che secondo me è la canzone perfetta per un batterista, perché è la canzone perfetta per chi comincia, per chi ha le prime armi, per chi vuole migliorare alcune cose alla batteria, però senza rompersi le scatole. Il modo migliore per migliorare, scusate, il proprio modo di suonare senza rompersi le scatole, senza dover fare per forza gli esercizi che sappiamo tutti e che sono importanti ovviamente, però per divertirsi anche intanto mentre si studia, la cosa migliore è suonare le canzoni che ci piacciono. Quindi ho deciso di prendere questa canzone famosissima, Smoke on the Water, dei Deep Purple, per spiegarvi alcune cose, perché questa canzone contiene 3 segreti, in realtà, che ci possono servire a migliorare in 3 groove, nei suoi 3 groove della canzone. Quindi, a parte ricordarvi di iscrivervi al canale, dato che molti di voi, troppi, guardano i miei video ma non si iscrivono, iscrivetevi, ci mettete un secondo, così so che questa tipologia di video vi piace, mettete un mi piace per il video, so che questa tipologia di video vi piace e ne porterò altri sul canale. Sigla e poi partiamo. Partiamo dal groove numero 1, che è il groove iniziale del pezzo. Dopo che la chitarra fa ta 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 ta, quella che conosciamo tutti, la batteria comincia facendo un ritmo, ma questo ritmo, che in pratica è questo, cioè sedicesimi sul Charleston, cassa su 1 e 3, rullante sul 2 e sul 4, non lo fa subito così. E quindi secondo me è perfetto per chi deve incominciare a impararlo questo groove, perché fa prima solo i sedicesimi sul Charleston, quindi ta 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 3, 4. Per chi magari è già un pochettino più avanti, potete mettergli anche un accento su il primo colpo, quindi un accento ogni 4 colpi, ogni 4 sedicesimi. In questo modo qua. Dopo aver fatto questo, nel momento in cui siete tranquilli e lo riuscite a fare bene a tempo, allora potete andare a inserire il rullante. La canzone fa proprio questo. Dopo aver fatto il Charleston da solo, inserisce il rullante sul 2 sul 4. Anche qua, se siete un pochettino più avanti, potete cercare di dargli un po' più di sostanza al groove andando a mettere l'accento. Arrivati a questo punto, sapete fare anche questa cosa col rullante, andiamo a inserire la cassa. Quindi cassa 1 e 3, rullante 2 e 4. La figata di questo pezzo, di questo inizio del pezzo, qual è? È che fa tutto progressivamente. Quindi comincia col Charleston in sedicesimi, poi mette Charleston in rullante e poi mette Charleston in rullante e cassa. Quindi 4 battute, 4 battute, 4 battute. E questo è il groove praticamente del ritornello. Numero 2, passiamo al groove della strofa. Quindi, nella strofa, il groove che si pensa sempre è questo. Il groove è giusto, così è un pochettino asettico, diciamo, un po' molto questo groove. Quindi per prima cosa apriamo un filo il Charleston, pochissimo, e andiamo a mettere un po' più di accenti in battere. Magari usiamo anche il rimshot. In questo modo il groove è sempre lo stesso, ma cambia totalmente l'intenzione. E poi in realtà, se voi andate a sentire bene, una cosa che si sente pochissimo,
ma soprattutto si sente bene nella prima strofa, e forse lo fa tanto nella prima strofa, poi nelle altre non troppo. Ma lui va sempre a mettere due ghost, si chiama drag, cioè due colpi suonati a ghost molto molto piano prima di ogni inizio del groove. Se voi sentite la prima strofa, fa quasi sempre questa cosa qua. Che è veramente difficile, quindi la figata di questo secondo groove, a parte la questione intenzione col Charleston aperto eccetera, è proprio che vi permette di migliorare la vostra mano debole, la vostra mano sinistra, andando a fare questi doppi colpi veloci. Quindi questo è una roba che per la tecnica funziona veramente veramente tantissimo. Poi ovviamente il groove non è solo questo, nel senso, cercate di farli e non farli questi due colpi, non è che adesso dovete sempre farli. Lui li fa nella prima strofa tantissimo e poi nelle strofe dopo un po' meno, ogni tanto va anche a modificare un po' la cassa eccetera, quindi fa anche delle casse in sedicesimi un pochettino più difficili. Ma adesso l'ultima parte che vi voglio far vedere è quella riguardante il solo di chitarra. A metà, verso due terzi più o meno di canzone, c'è il solo di chitarra e troppa gente non lo sa, molta gente vedo che o ritiene di nuovo il groove del ritornello o il groove della strofa. In realtà il groove non è per niente quello. Lui va a fare tutti i sedicesimi sul rullante, cassa in quattro, quindi sembra impossibile, lo so, ma è così. E poi quei sedicesimi di rullante sono il primo e il quarto accentato, quindi in questo modo qua. Andate a sentirlo il ritornello, so che vi sembra impossibile che ci sia una roba del genere, ma è così. Ovviamente gli accenti col rimshot, e poi in realtà quello che si sente è simile a ta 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 ta. Quindi anche il terzo sedicesimo andrebbe un filo accentato, andando a far sentire bene ta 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 ta, però cercando di dare un po' quella sensazione di tan ta ta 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 tan. Quindi questi sono i groove principali di Smoke on the Water, che secondo me servono tantissimo, anche perché è una canzone sottovalutatissima, nel senso è una cavolata, tiki tiki ta tiki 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 ta e poi tun tun pa tun tun pa la strofa. In realtà se voi andate ad ascoltare veramente Ian Pace, se andate ad ascoltare veramente che cosa fa i Phil eccetera, è una canzone veramente veramente difficile. Oggi vi ho fatto vedere basilarmente come funziona questa canzone. In realtà, se andiamo poi ad analizzarla, per quanto possa sembrare banale, è una canzone difficilissima da suonare con l'intenzione giusta, da suonare i Phil nello stesso modo, da suonare il Charleston anche nello stesso modo, perché poi lui molto spesso quando suona i sedicesimi sul Charleston fa tantissimi accenti, muove tanto il Charleston, lo apre, quindi appunto queste poi sono cose un pochettino più avanzate. Ma se volete una canzone che vi migliora quando la suonate, e vi migliora proprio perché sapete che cosa andate a migliorare la tecnica, la coordinazione, il groove eccetera, allora Smoke on the Water secondo me è perfetta. Vi ricordo che qui sotto in descrizione c'è il PDF con tutti questi groove che vi ho fatto sentire scritti a posto con le diteggiature e tutto, quindi così avete un aiuto in più per studiarli. Io vi ricordo, se vi va, di iscrivervi al canale. Se questo video vi è piaciuto, mi raccomando, mettete mi piace e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!